Un bambino porta una camicia blu e un bambino porta una camicia rossa. Una donna porta una maglietta blu e una porta una camicia blu. Una donna porta una maglietta blu e una porta una camicia blu. Una donna porta una maglietta blu e una porta una camicia blu. Una donna porta una maglietta blu e una porta una camicia blu. Una donna porta una camicia blu e una porta una camicia blu. Una donna porta una camicia blu e una porta una camicia blu. L'uomo e la donna portano costumi da bagno. La donna porta gli occhiali. La donna porta gli occhiali. La donna non porta gli occhiali. La bambina porta una scarpa. La bambina porta due scarpe. La bambina porta due scarpe. Il ragazzo porta un cappello. Il ragazzo porta un cappello. Il ragazzo porta due cappelli. Il ragazzo porta due cappelli. Le bambine portano camicie bianche e gonne nere. Le bambine portano camicie bianche e gonne nere. Una bambina porta un vestito bianco e un'altra porta un vestito rosso e bianco. Una bambina porta un vestito bianco e un'altra porta un vestito rosso e bianco. Le bambine portano vestiti e cappelli. Le bambine portano vestiti e cappelli. Le bambine portano vestiti e cappelli. Le bambine portano pantaloni neri. Le bambine portano pantaloni neri. Le bambine portano pantaloni neri. La bambina non porta i calzini. La bambina non porta i calzini. La bambina porta i calzini bianchi. La bambina porta i calzini bianchi. Il bambino non porta le scarpe. Il bambino porta le scarpe.